Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Tutte le notizie dalle nostre province. Un'ultima ora, mi è accaduto poco fa a Pederobba, un'anziana è stata travolta, vediamo il titolo di Treviso Oggi, è stata travolta da un mezzo di contarina, travolta e uccisa non da un'asfaltatrice ma appunto da un mezzo della nettezza urbana. È successo in via Santa Margherita durante alcuni lavori stradali. La donna è deceduta sul colpo e poteva avere un bilancio peggiore l'incidente accaduto nel pomeriggio a Guglia di Valdobbiadene. Ieri un furgone uscito di strada ha sfondato il muro di un'abitazione, 2 i feriti, poteva andare molto peggio. Uno squarcio nel muro, le pietre finite nel salotto dell'abitazione, immagini che parlano da sole. Tragedia sfiorata nel pomeriggio a Guglia di Valdobbiadene, siamo lungo la provinciale 36 in via Madean. Sono circa le 15 quando un furgone con 2 persone a bordo esce di strada e finisce contro la casa sfondando il muro esterno. Fortunatamente la casa che ha subito il danno è una seconda casa, persone che sono arrivate qui ma non sono residenti da qui, sono del Bellunese, non erano dentro, sarebbe stato molto pericoloso per loro. Immediato l'arrivo dei vigili del fuoco del distaccamento di Montebelluna che hanno provveduto a liberare i 2 occupanti del mezzo dall'abitacolo. I feriti sono stati soccorsi dai sanitari del SUEM. Ad avere la peggio un 63enne che è stato elitrasportato all'ospedale di Treviso in codice giallo. Per l'uomo, rimasto sempre cosciente, traumi agli arti inferiori, non è in pericolo di vita. Meno gravi le condizioni dell'altra persona che viaggiava con lui, portata in ambulanza a Montebelluna. Sul posto anche i carabinieri di Pieve di Soligo per ricostruire quanto accaduto, da chiarire se all'origine dell'incidente possa esserci un guasto meccanico. In via Madean è arrivato anche il sindaco di Valdobbiadene Fregonesi insieme ai tecnici e agli operai comunali per le verifiche del caso. La casa vicina c'è una signora anziana che abita, ma abbiamo fatto un primo controllo, non ha subito danni, quindi non ci sono problemi. Domani mattina con i tecnici del comune verremo a verificare l'idoneità statica degli immobili. Adesso siamo qui con gli operai per trasenare l'area e tappare il buco. Adesso parliamo delle poste, degli uffici postali bloccati. Succede in tante città, in tanti paesi del Veneto. A Dolo una situazione particolarmente seria. Sentiamo subito in diretta con i cittadini Ilaria Marchiori, Tommaso Migot per la parte tecnica. A te Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Come vedete siamo proprio davanti all'ingresso delle poste di Dolo perché la situazione si può dire essere diventata ormai oltre che drammatica anche surreale. Sono molte le categorie dalla politica ai sindacati che si sono esposti ormai da parecchio tempo, parliamo ancora del 2025, per tentare di risolvere questa situazione che ahimè non si sta risolvendo. Con me partiamo subito Giovanni Conte, presidente Anteas Riviera del Brenta, perché Conte cosa sta succedendo? Stiamo andando avanti ormai da novembre scorso. Certamente, è da novembre che non arriva più la posta. Ci sono migliaia e migliaia di oggetti a firma fermi negli uffici postali del Riviera del Brenta. Io come Anteas rappresento i pensionati, i fragili di tutta la provincia della Riviera del Brenta. Allora questi si rivolgono, gli anziani si rivolgono ai nostri uffici perché non arrivano le bollette o arrivano le bollette scadute. Allora, cosa è stata la risposta dei dirigenti delle poste? Abbiamo dato la precedenza a consegna dei pacchi e abbiamo lasciato fermo tutti gli oggetti a firma, tutte le bollette scadute. Equitalia, Agenzia delle Entrate, è un disastro che si protrae. Abbiamo ricevuto una notizia stamattina che tutto quello che era fermo negli uffici verrà consegnato perché dopo tutte le proteste dei nostri sindaci, dei nostri consiglieri regionali, stanno assumendo del personale straordinario per far fronte alle nostre proteste. Questo non va bene perché tutto quello che arriverà adesso arriverà scaduto ed andrà a toccare le tasche dei poveri pensionati. Non è giustizia questa, quindi noi protestiamo e noi a voce alta chiediamo che vengano rimossi questi dirigenti e vengano mandati a casa, perché se non sono in grado di gestire il loro lavoro devono cambiare lavoro, devono andare a casa a fare qualcosa di meglio, ma non rovinare le poste che è frutto dei cittadini che pagano le tasse.
Ecco, infatti lei ha parlato di pensionati e quindi mi sposto qui da Felice Tassetto, proprio del sindacato dei pensionati, perché della CISL, perché le difficoltà maggiori ovviamente le hanno incontrate giocoforza i pensionati. Certamente le difficoltà le hanno proprio loro, proprio con queste bollette scadute si rivolgono a noi tramite il nostro servizio dell'Adiconsum che cerca di tutelarle il meglio possibile, cerchiamo di fare il meglio per loro, noi siamo sempre a disposizione e siamo qua insomma cercando di tutelare loro ma anche i posti di lavoro, perché il nostro lavoro anche quello là è. Per cui ci teniamo anche a questo. Ecco, e poi come avete sentito è stato presentato un esposto dai consiglieri regionali del Partito Democratico Montanariello e della Lega Vianello, perché il problema, come anticipavi direttore, è a livello regionale. Qui proprio insieme a noi c'è Ciro Casonato, segretario regionale delle poste della CGIL. È un problema che va risolto assolutamente, non si può andare avanti così, e in particolare qui ad Ollo la situazione è davvero arrivata ad un livello grave, è diventata molto grave. Noi è un problema che segnaliamo già da mesi, diciamo dal momento in cui c'è stato il Black Friday, perché Poste in quella fase non riuscendo ad evadere tutto il prodotto che aveva nell'ingresso, ha scelto di dare la priorità al mercato e dei pacchi, e quindi è rimasta ferma tutta quanta quella posta, sia qua su Dolo che sulla Riviera che in tutta quella provincia. Noi abbiamo fatto già una manifestazione e degli atti con Poste l'8 di dicembre, abbiamo fatto un sit-in davanti al centro di smistamento che è su Venezia, perché lì il cuore dello smistamento della posta, e lì ci insistono ancora dei lavoratori a part-time, e quindi a Poste e chiediamo assunzioni, chiediamo le trasformazioni dei rapporti sia nel CO che in giro qua sul territorio e dei portalettere da part-time a full-time, ma chiediamo investimenti sul territorio. E la cosa che ci preoccupa è che quest'anno, a seguito di una riorganizzazione che la CGIL e la UIL non hanno sottoscritto, in provincia di Venezia verranno tagliate 36 zone di recapito. Quindi siamo molto preoccupati della situazione che si sta creando e chiediamo a Poste di sedersi a un tavolo e di discutere questi tagli, visto che ci sono le sensibilità dei sindaci che sul territorio stanno denunciando tutto, che si siedano a un tavolo con noi. Grazie. Ecco, avete sentito dunque numeri a dir poco impressionanti. Io ringrazio i nostri ospiti, qui da Dolo è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie molte Ilaria Marchiori, a Tommaso Migot per la parte tecnica. Andiamo sulla sicurezza, perché continuano i furti nelle abitazioni e negli esercizi commerciali. Sapete che gli artigiani e i commercianti faranno una grande manifestazione in primavera per protestare contro questo aumento dei reati contro il patrimonio. Vediamo a Isola Vicentina, dove c'è stata una lunga serie di colpi notturni proprio nei negozi. Vediamo. Raffica di furti in centro a Isola Vicentina. Diversi negozi colpiti, oltre alla cassetta delle offerte della chiesa. Il modus operandi è sempre lo stesso: la forzatura di una finestra o di una porta, il colpo che si svolge in pochi attimi e poi la fuga con piccoli bottini. I ladri sono entrati da quella finestrella e hanno sfondato il vetro per uscire e hanno portato via le monetine della Città della Speranza, le monetine che c'erano nel cassettino della cassa e le bottiglie di prosecco. Mi ha sottratto il cassetto con la moneta e sono stati più i danni dei soldi che ha portato via praticamente. Io purtroppo ho dormito un po' sul bacchettone, come si dice, nella sera ho lasciato aperta la porta, a parte che un malintenzionato, anche se vede la porta aperta, vai dentro lo stesso, no? Però ho evitato almeno i danni. A raccontare quello che è successo sono le vittime, i commercianti che hanno subito i furti e che spiegano come siano più i danni subiti del valore dei soldi portati via. Io devo cambiare la porta, devo cambiare i serramenti, logicamente, per i danni che abbiamo subito. Tutti quanti fatto danni più che il resto, perché 50, 60, 70, 40, niente.
però i danni sono tanti. I cittadini chiedono naturalmente maggiore sicurezza e prevenzione, e questa è anche un'attività che Carabinieri e Polizia Locale stanno conducendo nel territorio, ma questi numerosi e frequenti episodi nelle attività commerciali li hanno messi in ulteriore preoccupazione. Non tutti i furti sono andati a segno. In uno dei negozi colpiti, a pochi giorni di distanza, il ladro è tornato e ha spaccato questa porta laterale per tentare di entrare. Questo è il vetro rotto che sono entrati la seconda volta, per fortuna un vicino di casa ha sentito il rumore, ha visto sto tizio incappucciato che era fermo lì, l'ha un po' rimproverato, diciamo, e questo qua è fuggito via. Una raffica di furti che fa discutere il paese. Adesso però sul caso stanno indagando i carabinieri. Ci sono degli elementi comuni nei vari episodi e questo potrebbe far dire che si tratta più o meno della stessa persona o delle stesse persone che mettono a segno questi atti criminali. Ad ogni buon conto invito i cittadini a essere comunque vigili e di fare qualsiasi segnalazione possa essere utile al lavoro di indagine che è in corso. Ancora furti, questa volta parliamo di furti nelle abitazioni e qui siamo a Castagnole di Paese. Vivo da sola, tutto qua, mi sono armata anche. Cioè? Ho preparato anche questo, se sento un rumore lo do in testa, ecco, che non si avvicinano. E questo per legittima difesa. Ho il peperoncino spray, che questo è potentissimo. Dopo lo shock del furto subito qualche sera fa, la decisione della signora Rosanna di tenere sul comodino un coltello e lo spray al peperoncino e sotto il materasso un mattarello. Non so se riuscirei mai ad usarli se mi trovassi di fronte ai ladri, ma così mi sento più sicura, ammette la donna. Era in casa quella sera, erano circa le 20, stava guardando la TV quando ha avvertito dei rumori. Solo in un secondo momento ha capito che provenivano proprio dalla sua abitazione. E poi ho sentito il tonfo che hanno dato il calcio alla finestra, che c'è ancora l'impronta della scarpa, è caduta in dentro la finestra. I ladri fortunatamente non sono riusciti a portare a termine il loro piano, disturbati dall'arrivo della padrona di casa, convinta che i malviventi conoscessero i suoi movimenti. O mi tengono sotto d'occhio, perché mi vedono sempre andare a camminare col cagnolino, sempre da sola, sicuramente mi controllavano. Per Rosanna Baseggio, che abita qui da 50 anni, è il primo furto subito e spero l'ultimo, ci dice, nel raccontare quello che un'esperienza simile lascia. Nella tua intimità, nella tua privacy, brutto. Il servizio di Francesca Bozza è un territorio assaltato da ladri e rapinatori e da un'indagine pubblicata dai giornali nell'ultima settimana risulta che il Veneto è il più sguarnito per quanto riguarda proprio il numero di uomini rispetto alla popolazione. Andiamo a Vicenza, dove i sindacati lamentano un organico ridotto del 32% in questura. Daniele Garbin e Andrea Benetti, a te Daniele. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Confermo, dopo questa panoramica triste di quello che succede, paradosso che Vicenza, che aveva già lamentato e chiede organico da sostituire non solo per i pensionamenti e gli infortuni, ma proprio per mantenere i servizi che erano già carenti, l'ultimo piano, il potenziamento, ha visto penalizzato un po' la Cenerentola del Veneto. Parlavo con me il segretario del SULP, Omar Conberlato, provinciale, e Fabio Bongiorno del SAP Vicenza. Sono veramente delusi perché erano da anni che promuovevano una richiesta di rinforzo organico e adesso vedono che invece rispetto anche a altre province venete, Vicenza è l'ennesima volta che vede proprio neanche le sostituzioni. Qual è la situazione innanzitutto in questo momento? Cercherò di essere breve. La situazione è grave perché nonostante siano 2 anni che lottiamo per far avere a Vicenza quello che Vicenza merita, perché a livello economico, di stranieri, di abitanti, riceviamo meno di altre realtà nettamente inferiori nel senso di numeri. La problematica è che solo su un anno, solo in questura,
meno 24 persone, perché il saldo è meno 24, altre realtà sono andate a pari e positivo. Noi non chiediamo chissà cosa. Quando ci hanno dato l'anno scorso 40 uomini, non hanno neanche ripianato i pensionamenti degli ultimi 2 anni. Fatto sta che in 18 anni abbiamo perso il 33% della forza della questura, il 33%, Polfer e Polstrada sono state dimezzate. Chiediamo semplicemente che venga dato il giusto valore a Vicenza per poter garantire i servizi minimi. Ricordatevi che solo 10 uomini sono una volante in più H24. Noi abbiamo solo 2 macchine, se arrivano 2 chiamate, la terza non possiamo intervenire. Questa è importante, è una cosa importantissima. Ecco, a proposito di questo abbiamo fatto un servizio, Ivano Tolentini, proprio il coordinatore di Treviso, di Padova e di Vicenza e Bassano, ha fatto un servizio proprio riassuntivo di quello che sono le carenze. Intanto poi ci sentiamo dopo per commentare il dopo servizio. A voi intanto. Nel 2000 a Vicenza le volanti potevano contare su circa 40 poliziotti in organico. Oggi in questura non è più così. Negli ultimi 18 anni la Polizia di Stato nel Vicentino ha perso 163 uomini, il 32% della pianta organica, da 499 a 336 uomini. Intollerabile e inaccettabile per un territorio che paga miliardi di tasse. Un arretramento silenzioso ma costante, anche in provincia. La Polizia Stradale di Schio nel 2018 aveva in organico 24 agenti, oggi la metà. In questura la squadra mobile la situazione è critica, organico ridotto all'osso, i 32-33 investigatori del passato un ricordo. Il risultato è evidente, meno prevenzione, più affanno nella gestione dell'emergenza, maggiore esposizione per i cittadini e per gli stessi operatori. Eppure le richieste di sicurezza aumentano. Cresce la percezione di insicurezza nei quartieri e nei comuni della provincia, ma chi presidia il territorio è sempre meno. La domanda è inevitabile: che cosa sta succedendo? Perché il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi consente che Vicenza e il suo territorio vengano progressivamente impoveriti di uomini e risorse? I rinforzi promessi arrivano a singhiozzo. Nel frattempo chi resta è costretto a turni massacranti e una copertura sempre più fragile. Una sicurezza di carta che pesa sulla politica, ma soprattutto sulla vita quotidiana delle persone. E mentre i numeri calano, oltre un terzo degli agenti in meno in quasi 2 decenni, le emergenze non aspettano. Una contraddizione che oggi a Vicenza è sotto gli occhi di tutti. Ma i politici che rappresentano il territorio in Parlamento, che cosa stanno facendo? Ecco, una sfilza di domande inquietanti, come abbiamo sentito, di cui anche i sindacati avevano nel corso del tempo rinnovato più volte nelle varie sedi, ecco, la necessità di dare delle risposte. Ora invece si stanno mobilitando perché dopo l'ennesima decisione la delusione è forte. La delusione è fortissima. Abbiamo organizzato per lunedì 16 gennaio un volantinaggio fuori dalla questura, casa nostra, fuori dalla prefettura e fuori dal comune. Chiederemo anche un incontro con il sindaco e con il prefetto per fare il punto della situazione. Ecco, una situazione che è intollerabile. Avete già in mente qualche iniziativa anche più clamorosa? E faremo arrivare oltre alle segreterie provinciali anche i segretari nazionali. Faremo le nostre diremo ai nostri segretari le nostre preoccupazioni che porteranno sicuramente al tavolo a Roma. Perfetto, allora intanto noi ovviamente seguiremo la situazione al vostro fianco. Per il momento da Vicenza è tutto, grazie. Grazie a voi. Grazie. Da Vicenza è tutto, direttore, a voi la linea. Grazie Daniele Garbina e Andrea Benetti per la parte tecnica. Torneremo sulla sicurezza tra poco, ma andiamo a Motta di Livezza, dove questa notte è andato bruciato completamente un capannone, un'azienda. Per molte ore sono stati al lavoro 30 vigili del fuoco. Andiamo in diretta da Christian Arboit. A te Christian, con Nicoletta Rizzetto.
Sì direttore, buongiorno da via Magnadola a Motta di Livenza, siamo nel cuore della zona industriale. Le operazioni di spegnimento sono ancora in corso, lo potete vedere dalle immagini di Nicoletta Rizzetto, l'autopompa che è arrivata dal comando di Conegliano Veneto. Una notte di mobilitazione che non è finita, la notte di mobilitazione è diventata una lunga giornata di dispiegamento di uomini e mezzi. Finora hanno operato 40 uomini provenienti dai principali distaccamenti della Marca Trevigiana e non solo, da Treviso, da Conegliano, da Motta di Livenza, da San Donà di Piave, anche da Mestre. Sono arrivati in supporto anche i pompieri volontari del distaccamento di Gaiarine. Qui con me, lo saluto e lo ringrazio perché è qui dalle 2 di questa notte più o meno, e quindi insomma un plauso all'ispettore Matteo Di Battista. Come state operando, ispettore? Allora, per quanto riguarda l'intervento, allo stato attuale la situazione è sotto controllo, stiamo provvedendo a fare le ultime opere di spegnimento che stanno interessando il capannone riconducibile alla ditta Italywood. Una volta completate le opere di spegnimento e di bonifica provvederemo a fare le successive operazioni di polizia giudiziaria. L'allarme è scattato alle 2:30 circa, è partito da un passante che ha visto le fiamme alte in cielo, corretto? Sì, assolutamente sì, un passante ha chiamato, poi successivamente sono giunte fin da prime battute numerose chiamate alla sala operativa del 115 di Treviso. Da lì abbiamo organizzato tutto il dispositivo di soccorso tecnico urgente. Sul posto, tra l'altro, questa mattina è giunto anche il comandante dei Vigili del Fuoco di Treviso, Cusin, quindi il dispiegamento è stato veramente totale. Parliamo di colpa, di dolo, ci sono delle ipotesi o ogni ipotesi in questo momento è aperta? Sì, diciamo che per la complessità dell'intervento allo stato attuale non possiamo escludere nessun tipo di azione. È ovvio che una volta completate le opere di spegnimento, in collaborazione con i carabinieri in Motta di Livenza e con l'ufficio di polizia giudiziaria e il comando di Vigili del Fuoco di Treviso, faremo tutte le indagini necessarie. E verosimilmente qui ci sono centinaia di migliaia di euro di danni, se non addirittura milioni. Parliamo di un capannone, un unico capannone con più attività all'interno, attività di stoccaggio, quindi imballaggi, materiale elettrico se non sbaglio e appunto legno. Sì, assolutamente, parliamo di una superficie utile di circa 20.000 metri quadri su cui all'interno lavoravano diverse attività commerciali, tra cui ovviamente la ditta Italywood, e poi c'è altre ditte, tra cui una di impianti elettrici, la carrozzeria e altre attività commerciali. Siamo disperati, ci ha detto poco fa la proprietaria dell'immobile, non potrebbe essere altrimenti. Fortunatamente c'è da dire, ispettore, nessuno è rimasto coinvolto, visto anche l'orario notturno. Sì, assolutamente non abbiamo riscontrato nessuna persona all'interno né nessun ferito. Come dicevo prima, l'intervento è stato effettuato durante le prime ore del mattino, quindi non c'era nessuno all'interno delle varie attività che verosimilmente lavorano solo durante la settimana. Grazie davvero e buon lavoro all'ispettore Matteo Di Battista. Sarà un pomeriggio lunghissimo, ancora molto lungo qui a Motta di Livenza, le immagini del resto parlano da sole, i roghi sono ancora attivi, soprattutto un rogo, e le operazioni di spegnimento sono in corso. Ritorneranno nel pomeriggio anche i volontari di Gaiarine. Dal punto di vista della qualità dell'aria sono in corso, e questo va detto, le analisi da parte di ARPAV. Al momento non ci sono pericoli specifici, vista anche la natura del materiale stoccato andato a fuoco. Sul posto si è recato questa mattina anche il sindaco Alessandro Righi, con il quale ci aggiorneremo nel corso del pomeriggio. Per il momento è tutto. Direttore, con Nicoletta Rizzetto ti restituisco la linea. Grazie molte Cristian Arboit, il nostro inviato, con Nicoletta Rizzetto, il nostro operatore.
E vediamo anche a Resana fiamme nella notte, un incendio che ha causato seri danni alle strutture del Veneto Grill House, ristorante a ridosso del laghetto artificiale. È rimasto intossicato nel tentativo di contenere il fuoco il direttore. Sono arrivato alle 4 e qualcosa e ho cercato di spegnere l'incendio. Come sta adesso? Solo quello? No, bene, è solo scosso. Mattia Mazzon, 43 anni, di Mira, è il direttore del Veneto Grill House, il ristorante di via Boscalto a Resana, pesantemente danneggiato nella notte da un incendio. Nel tentativo di domare le fiamme è rimasto intossicato e ha dovuto fare ricorso alle cure dell'ospedale di Castelfranco, venendo dimesso dopo poche ore. Il locale si trova all'interno del Veneto Cable Park, complesso che abbina ristorazione e attività sportiva a ridosso del laghetto artificiale. Il grill house, di proprietà del montebellunese Carlo Carraretto, era già chiuso quando è scoppiato l'incendio, le cui cause sono ancora al vaglio. Non lo sappiamo. L'ipotesi più probabile è quella di un cortocircuito di uno dei frigoriferi. Le squadre del 115 intervenute da Castelfranco, Asolo e Cittadella hanno lavorato fino al mattino per mettere in sicurezza l'area. Poi il via vai di clienti che, non sapendo dell'accaduto, erano pronti al rito dello spritz, ma si sono trovati davanti al cartello di chiusura del locale. È frequentato molto d'estate e d'inverno ha un bel giro per ragazzi giovani, per ragazzi adulti, per famiglie. È stata una cosa inaspettata e speriamo che non capiti mai, ma una volta che succede un danno del genere sono poche le cose da fare, bisogna cercare di prevenirle. Anche il sindaco Stefano Bosa si è recato di persona sul posto. Davvero impressionante, perché praticamente ha preso fuoco gran parte della parte di ristorazione che aveva la struttura. La struttura che è recente, anche realizzato interamente in legno, bellissimo anche da vedere, però purtroppo quello che è successo l'ha distrutto completamente. La sicurezza nei locali frequentati da molte persone è di drammatica attualità dopo la strage di Crans-Montana, e anche comuni non molto grandi come Resana cercano di fare la propria parte. Stiamo proprio preparando un vademecum per i locali del nostro territorio, quasi come a metterli, dopo quello che è successo in Svizzera, a mettere un po' sull'attenzione su quelli che possono essere i rischi collegati ad eventi con tante persone. Quindi non abbiamo tantissimi locali che organizzano chissà quali eventi, però giustamente nel nostro piccolo cerchiamo di aiutarli, dargli anche delle direttive per quanto riguarda la sicurezza degli ambienti. Servizio di Lina Paronetto, fiamme anche sulla 4 dove c'è stato l'incendio di un furgone. Fortunatamente sono tutti incolumi, ma lo spavento è stato forte per i 4 occupanti di un furgone che verso le 6:30 si è incendiato mentre percorreva l'autostrada A4 in direzione Venezia. Il conducente è stato abile a fermare il mezzo appena in tempo nei pressi dell'uscita di Grisignano di Zocco. Dopo aver visto uscire fumo dal volante e le prime fiamme dal cruscotto, l'autista ha accostato la prima piazzola utile, permettendo a tutti gli occupanti di mettersi in salvo. Immediato l'intervento delle squadre di vigili del fuoco che hanno messo in sicurezza l'area nel giro di 2 ore. Oggi regia Francesca Pezzo e Alberto Pivetta, e andiamo avanti torniamo ai furti, perché non mancano mai. Ci sono dei ladri che hanno messo a segno un colpo e poi in fuga hanno detto a un residente che li stava inseguendo: fermati o spariamo. È accaduto giovedì pomeriggio a Fregona, dove a breve dovrebbe arrivare l'agente di polizia locale che manca dallo scorso agosto. C'è un unico agente di polizia locale e non è in attività. Vediamo. Eccoli 2 ladri che hanno seminato il panico a Osigo di Fregona nel tardo pomeriggio di giovedì, immortalati dalle telecamere di un'abitazione mentre scavalcano il cancello. L'orario, segnale 17:43. I 2 sono stati appena sorpresi all'interno di questa villetta dalla proprietaria rientrata a casa. Le basta salire il primo gradino per avvertire una brutta sensazione. Accendo la luce, sento delle persone sopra, al piano di sopra, che stanno parlando in lingua straniera. Faccio 2 gradini, poi ci ripenso, esco dalla casa e ho chiamato il 112 Carabinieri. I ladri hanno messo a soqquadro le stanze portando via alcuni gioielli.
È proprio l'intrusione nel privato che lascia l'amaro. Esatto, sì. E la rabbia. Nel frattempo la coppia di malviventi esce saltando dal terrazzino e con grande agilità scappa attraverso i giardini delle abitazioni intorno. Un vicino si accorge di loro e inizia ad inseguirli. Lui riferisce che mentre lui le stava inseguendo, queste persone, una si è girata e gli ha detto stai fermo altrimenti ti sparo. Con un tantan sulle chat, in pochi minuti la notizia dei due in fuga arriva anche agli altri vicini. Alcuni si mettono al loro inseguimento, tra questi anche la signora Anna. Io ho visto due ragazzi che correvano di corsa su dietro qua, corso dietro dopo loro hanno saltato il muretto qui dietro e fuori fino sulla strada. E gli ho detto fermi, vi ho visto, però ormai... Come delle cavallette. Cavallette. Erano velocissimi, ma velocissimi. Che aveva fatto una bella perlustrazione, perché uscire e saltare dove sono andati, la via di fuga, non era facile da arrivare al punto dove forse avevano la sua macchina, quindi vuol dire che avevano già fatto una bella perlustrazione. Ed è questo l'aspetto che più preoccupa il sindaco, che invita i cittadini a fare attenzione. C'è da avere un po' di paura, non è che sia, sta gente qui è senza scrupoli, quella spara se hanno le armi oppure se hanno qualche cosa ti uccidono, insomma, quindi bisogna stare attenti, è meglio che non facciano polizia, lasciamo fare il lavoro alle forze dell'ordine. A Fregona dallo scorso agosto manca l'unico agente di polizia locale, con il sindaco che era stato costretto a vestire lui stesso i panni del vigile, ma il problema sembra vicino ad una soluzione, anche se De Luca continua a ribadire l'importanza di unire le forze tra più territori per un corpo di polizia intercomunale. Adesso facciamo la selezione, mi pare il 28, e dopo si farà la scelta fra quello che vince verrà assunto, insomma. E io sono convinto che un vigile non è che possa risolvere il problema. Io sono per la unione fra i vigili, farò 20-25 vigili in modo che possano coprire l'area per tutte le 24 ore. Abbiamo chiesto a Vittorio, forse prima non ci sentiva, adesso comincia a sentirci. Di Francesca Bozza e a Selvana ladri acrobati che hanno razziato un appartamento al secondo piano di un condominio. Vediamo. Sono saliti dalle canne fumarie, come si vede dalle foto, e sono entrati nell'appartamento, come dei gatti. Ladri spregiudicati come quelli che hanno colpito nei giorni scorsi a Castagnole di Paese mentre le famiglie dormivano nelle proprie stanze. Ladri acrobati come quelli invece responsabili del furto in un appartamento di via Marcantonio Gandino, strada chiusa nel quartiere di Selvana a Treviso. I malviventi sono entrati in scena tra le 18 e le 19 in una palazzina nel centro di una zona residenziale tra condomini, villette e casa schiera. Poco importa se a quell'ora ci fosse un viavai di residenti di rientro dal lavoro o impegnati in commissioni. I malviventi, incuranti del rischio di poter essere visti, si sono dapprima arrampicati sul terrazzo del primo piano attraverso questa tubatura. Sul muro i segni evidenti lasciati dalle scarpe. Poi hanno attraversato tutto il balcone e salendo sulla canna fumaria hanno raggiunto l'appartamento al secondo piano. In quel momento i proprietari non erano in casa. I ladri hanno potuto così muoversi indisturbati. Il risultato, quello di tanti altri colpi. Abitazione completamente a soqquadro, spariti alcuni preziosi. Poi probabilmente con le stesse modalità sono scesi e scappati. Sull'episodio indagano i carabinieri. Raccontano i residenti, non è la prima volta che i malviventi agiscono con lo stesso modus operandi. Non è un bel vivere, non è la prima volta che subiamo questi furti. I controlli ci vogliono, sicuramente, ma non so se siano sufficienti. C'è troppo delinquenza in giro. La violenza nelle scuole, con l'omicidio di uno studente ucciso con una coltellata in una scuola di La Spezia, ma tanti episodi di aggressione tra studenti, anche con insegnanti che vengono picchiati. Insomma, è una situazione che il ministro Valditara sta cercando di affrontare nel migliore dei modi con misure più restrittive e ha proposto tra l'altro un metal detector all'ingresso delle scuole. Se ne sta parlando anche qui in Veneto, ci sono appelli delle famiglie ai presidi. Andiamo in diretta da Chiara Gaiani e da Cristian Rocchi Allende per la parte tecnica. Te Chiara, da Padova.
Direttore, buongiorno ai telespettatori. Ci troviamo all'interno dell'Istituto Professionale Leonardo da Vinci con il dirigente scolastico Giuseppe Turetta, che ringraziamo, dirigente peraltro anche di un'altra scuola della città. Sapete, molti presidi hanno 2 scuole, cioè l'Istituto Tecnico Calvi. All'indomani di quanto accaduto, del tragici fatti di La Spezia, sono circa 2000 tra le 2 scuole i suoi studenti, lei ha pensato subito di scrivere una lettera. Non ci si sente mai immuni da episodi di questo tipo? No, anche se, voglio dire, queste situazioni toccano profondamente sia noi come, diciamo, dirigenti scolastici e come istituzione, c'era la necessità di creare, diciamo, un feeling con le famiglie e con gli studenti, quindi informare e portare la nostra attenzione su un problema che purtroppo sta diventando abbastanza frequente, e quindi la sicurezza non è solo un dovere morale, ma è anche un dovere giuridico soprattutto, e quindi mi sono sentito di mettermi in relazione con loro per provare a trovare un punto di incontro. Ecco, che situazione c'è nelle sue 2 scuole? Ci sono episodi, ovviamente questo è un episodio di una gravità assoluta, ma di liti tra studenti che degenerano in forme di violenza, di aggressione, insegnanti? Allora, per ora non è ancora successo nulla di così grave, però io sono fermamente convinto che non bisogna attendere, insomma, che gli eventi succedano, ma noi dobbiamo prevenire, e quindi ricordiamoci sempre che la scuola è un ente di formazione dove le buone regole devono essere messe in pratica, quelle apprese nella vita familiare, ma anche quello che deve essere soprattutto rispettato a scuola, quindi i luoghi, le persone e anche le regole, e quindi non portare oggetti contundenti, non portare sistemi di offesa personali o che possono appunto andare a nuocere a compagni, a personale, penso sia sicuramente una regola che deve essere stabilita e deve essere ferma. Metal detector come proposto dal ministro Valditara, dirigente, lei come vede questa cosa? Lei lo applicherebbe, si diceva, a seconda, insomma, delle scuole, a seconda anche della tipologia di scuola? Allora, io sposo le parole del ministro Valditara, nel senso che dipende da contesto a contesto. Il sistema, la scuola è lo specchio della società, la società sta cambiando, e quindi solo laddove in casi particolari si rendesse necessario questo, ovviamente stabilendo un dialogo con le famiglie, con i docenti e con gli organi collegiali, si potrebbe anche pensare di introdurlo, ovviamente in casi residuali, non standardizzando questo tipo di attività, perché ricordiamo che la scuola è prima di tutto un'istituzione formativa, quindi bisogna promuovere la cultura e anche la cultura del rispetto e della non violenza. Ecco, allora davvero grazie a Giuseppe Turetta, dirigente scolastico dell'Istituto Leonardo da Vinci e dell'Istituto Calvi. Ringrazio anche Cristian Roque Allende, direttore, la linea può tornare a te. Grazie Chiara Gagliani e a Cristian Roque Allende, i nostri inviati. Andiamo avanti con la violenza e con le risse in particolare. I carabinieri hanno identificato i protagonisti della rissa che era scoppiata in pieno centro a Mogliano l'estate scorsa, durante la quale un ragazzo era stato colpito con un coccio di bottiglia. Si tratta di 8 giovani. A casa di 2 di loro è stato trovato un piccolo arsenale. Sentiamo. Li devo ringraziare a nome di tutti i cittadini moglianesi per come stanno operando qui a Mogliano Veneto, ma in tutta la provincia e tutto il Veneto. Dall'assessore alla sicurezza Muraro un plauso ai carabinieri che hanno chiuso le indagini sulla rissa scoppiata lo scorso 27 agosto in via Zara, a 2 passi dal municipio di Mogliano. I militari della stazione moglianese, con il supporto degli equipaggi del NOR della compagnia e di una unità cinofila del nucleo di Torreglia, hanno eseguito una serie di perquisizioni nelle abitazioni di 8 giovani, 4 tunisini, 2 albanesi e 2 italiani, tutti di età compresa tra i 19 e i 26 anni, indagati ora a vario titolo per rissa aggravata in concorso. Stando a quanto ricostruito, ad affrontarsi sarebbe stato il gruppo composto dai cittadini tunisini da una parte e quello di italo-albanesi dall'altro. Non si conoscono i motivi che avevano portato allo scontro, con uno dei nordafricani ferito ad un braccio da un coccio di bottiglia con una prognosi di 20 giorni. L'indomani in via Zara i segni della violenza. Venendo a lavoro la mattina dopo ho visto delle macchie scure che intuendo cosa
fosse successo la sera prima, ho dedotto fosse sangue. Immediate erano scattate le indagini dei carabinieri che, grazie alle testimonianze raccolte e alle immagini dei sistemi di videosorveglianza della zona, erano risaliti agli 8 giovani. Ragazzi che purtroppo avevano causato una rissa, ma poi alle spalle, nelle perquisizioni a casa, è stato trovato un arsenale. Durante le perquisizioni nelle abitazioni dei 2 italiani di 26 e 20 anni, i militari hanno scoperto un tirapugni, un coltello a serramanico della lunghezza di 12 cm, circa 45 grammi di hashish, una replica a salve di pistola semiautomatica priva del tappo rosso, oltre a 3 pugnali di varie lunghezze e un bastone sfollagente telescopico di circa 50 cm. I 2 sono stati per questo denunciati anche per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti e per detenzione illegale di armi bianche. L'attenzione a Mogliano sul fronte sicurezza rimane altissima, implementata la presenza di carabinieri e polizia, mentre dalla sua il comune si è affidato alla vigilanza privata e sta incrementando il personale della polizia locale. Stiamo assumendo un nuovo ufficiale per la polizia locale, abbiamo assunto 2 nuovi operatori per la polizia locale. Polizia locale dotata di bodycam e da qualche giorno anche di 2 taser. Proprio alla luce della pistola elettrica, nell'ultima seduta di giunta l'amministrazione ha deciso di affidarsi ad un addestratore virtuale per la preparazione dei propri agenti. Un software nel quale gli agenti della polizia locale potranno, vedendo varie simulazioni di realtà che potrebbero succedere, come poter intervenire. Dal vice sindaco di Mogliano andiamo invece a Romano del Zelino dal sindaco Bontoril, perché anche qui sono stati individuati protagonisti di una rissa scoppiata l'anno scorso, sono tutti giovanissimi. Identificati e denunciati i responsabili della rissa scoppiata lo scorso 5 novembre, poco prima delle 18, nel cortile del centro parrocchiale di Romano del Zelino. Si tratta di 4 giovani, di cui 3 minorenni e un maggiorenne. In quell'occasione era stato il parroco a segnalare l'episodio ai carabinieri che, dopo aver acquisito e visionato i filmati dei sistemi della videosorveglianza della zona, hanno identificato alcuni testimoni, tra cui una volontaria della parrocchia che era intervenuta per porre fine alla rissa. Da quanto i militari sono riusciti a ricostruire, in quell'occasione, a seguito di una lite sui social, 2 minorenni si erano dati appuntamento nel piazzale davanti alla chiesa per chiarirsi. Dopo qualche spintone reciproco, la situazione era degenerata e avevano iniziato a prendersi a pugni. A loro poco dopo si erano aggiunti altri 2, assieme a un terzo soggetto non ancora identificato, tutto davanti agli occhi di tanti ragazzi che frequentano l'oratorio. Solo l'intervento della volontaria, dicevamo, aveva interrotto la rissa, mentre i responsabili si erano dileguati. Ma il lavoro di indagine dei carabinieri li ha smascherati. Ora è caccia al quinto individuo. Si tratta di un gesto estemporaneo rispetto a quello che è la nostra abitudine di comunità, però ci fa riflettere anche sul fatto che bisogna arrivare ancora più in là rispetto a quello che già si fa. Non è una novità sentire i fatti di cronaca di risse, e invece è un fatto sul quale dobbiamo porre attenzione, è quello di investire sempre di più sulla prevenzione di questo tipo di situazioni, non solo come amministrazioni ma come rete di soggetti educanti, quindi amministrazione, scuola, parrocchie, società sportive e tutti quanti quelle che sono le associazioni o gli enti che hanno a che fare con i ragazzi. La prima però è la famiglia. Difatti in questa situazione le famiglie sono state coinvolte in modo appropriato proprio per far capire e per essere responsabilizzate su quello che era avvenuto. E nel nuovo pacchetto sicurezza sono previste misure che aggravano le responsabilità delle famiglie, con pene anche e sanzioni molto più pesanti. E i sindaci in prima linea, come avete visto sulla sicurezza, Casugana a Treviso vuole reintrodurre la zona rossa in stazione. Sentiamo la nostra redazione trevigiana. Stazione dei treni di nuovo zona rossa e con essa non tanto l'area nord di via Roma e Ponte San Martino, quella a ridosso di piazza Borsa, ma piuttosto via Dandolo, il retro quindi dello scalo ferroviario. Il sindaco di Treviso Mario Conte ha chiesto alla prefettura di valutare una nuova introduzione dei controlli speciali nell'area, estendendoli al quartiere di San Zeno, da dove sono arrivate diverse segnalazioni di situazioni a rischio. Misura di sicurezza da applicare anche alla luce del nuovo pacchetto predisposto dal governo, ma per Casugana l'esperienza
l'esperienza fatta la scorsa primavera andrebbe replicata. Tempi e modi dunque li deciderà il prefetto Angelo Sidoti. L'istanza è già sul suo tavolo. La gestione della sicurezza nelle stazioni non è d'altro canto semplice. Ne sanno qualcosa i sindaci di due snodi molto frequentati: Mogliano, già teatro di numerosi episodi violenti, e Preganziol. È un'ottima idea, ma tutto il pacchetto sicurezza che è stato approvato dal governo è un ottimo pacchetto che aiuta le forze dell'ordine a presidiare quelle zone più sensibili delle città e a bloccare tutta questa avanzata, insomma, di piccoli atti criminali che però mettono in crisi le comunità. Sicurezza nella zona delle stazioni è un tema che riguarda e interessa ovviamente anche i comuni della cintura urbana di Treviso. Nel nostro caso l'idea è quella di intraprendere un percorso di implementazione della videosorveglianza, partendo dalla realtà della stazione di Preganziol, in cui abbiamo in corso un progetto per implementare nella parte di competenza comunale l'infrastruttura per la videosorveglianza appunto di quegli spazi, e ovviamente la collaborazione con la Polfer, con la Polizia Ferroviaria, proprio per andare in un'ottica di prevenzione ad essere in maniera coordinata presenti a pattugliare il territorio. Allora, vediamo i titoli del Corriere del Veneto. Donna investita e uccisa da un camion per la raccolta dei rifiuti nel Trevigiano, è la notizia con cui abbiamo aperto questa edizione del telegiornale. Poi le concessioni estrattive, il governo riaccende le trivelle, il Polesine pronto alle barricate. Chiara vince su 2 tumori all'utero, temevo di non diventare mamma, ora ho 3 figlie, fate prevenzione. Addio Ennio Spadon, malato di SLA, che ha scelto la sedazione palliativa in Trentino, non voleva più pesare sui familiari. E poi non solo Benetton, gli alloggi milionari dominano il mercato immobiliare, boom di annunci su ville e attici in centro. Dovremmo avere adesso un servizio sulla morte di Annabella Martinelli, che è stata trovata purtroppo impiccata ad un albero sui Colli Euganei, polemiche tra coloro che sostengono che sia trattato di un suicidio e poi qualcuno sostiene, anche molti haters da tastiera, che invece si inventano altre piste legate ad un possibile omicidio. Vediamo un aggiornamento comunque su questa tragica vicenda. Sarà l'autopsia a fugare ogni dubbio sul corpo di Annabella Martinelli, la 22enne trovata senza vita nel bosco a Teolo, impiccata a un albero. La procura è già ragionevolmente certa che non siano coinvolte altre persone, che si tratti di un gesto volontario, ma si cerca la conferma definitiva. L'ultimo particolare che emerge è quello di un cerotto trovato sulla bocca della ragazza, che potrebbe esserselo applicato da sola. Il giorno dei funerali, ancora da stabilire, sarà proclamato il lutto cittadino a Teolo, mentre i familiari hanno deposto dei fiori sul luogo del ritrovamento, mantenendo però il silenzio. Al di là di questo dramma e più in generale, il pensiero corre ai tanti giovani colpiti dal disagio, un fenomeno del quale per fortuna si parla sempre di più. I ragazzi si trovano ad affrontare in questi ultimi anni un mondo un po' diverso da quello delle generazioni precedenti, un mondo in cui le prestazioni sono importanti, ogni cosa che noi consideravamo privata in passato è diventata pubblica tramite i social, in cui si sentono spesso sotto un giudizio permanente dei propri pari. E le famiglie cosa possono fare? Come possono aiutare i propri figli? Le famiglie devono in primo luogo uscire dalla logica del senso di colpa, nel senso che è normale attribuirsi una responsabilità, ed è giusto che ci sia chiaramente da un lato una responsabilità, ma uscendo anche dalla logica che ogni forma di disagio sia sempre prevedibile o controllabile. È importante che ci sia uno spazio che crei prevenzione. Ecco, diciamo che la prevenzione del disagio giovanile non passa dalla previsione puntuale di ogni singolo evento o dalla possibilità di annullarlo magicamente. Insomma, del disagio occorre parlare, il malessere dei giovani deve poter uscire allo scoperto e trovare ascolto. Possiamo imparare a parlare del nostro disagio, del nostro malessere, senza patologizzarlo, stigmatizzarlo o considerarlo necessariamente qualcosa di cui vergognarsi. Al contrario, parlare del disagio e dare uno spazio di ascolto al disagio diventa la forma di prevenzione più potente che abbiamo. Vi dicevamo in apertura di TG la morte di una donna, un'anziana che è stata travolta e uccisa da un mezzo della nettezza urbana. A Pederoba andiamo in diretta da Lucio Zanato. A te, Lucio.
Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Sì, mi trovo in via Santa Margherita a Costa Alta di Pederobba, siamo praticamente sopra alle vecchie colonie, alle storiche colonie di Pederobba, giusto per intenderci. Qui purtroppo si è consumato un dramma intorno alle 11 di oggi, come vedete alle mie spalle, qui in via Santa Margherita a Costa, vedete in fondo il mezzo di Contarina. Cosa è successo? Sostanzialmente Agnese Guadagnin, 86 anni, abita qui in via Santa Margherita al numero 9, si apprestava probabilmente a ritirare il cassone della spazzatura che era appena stato svuotato probabilmente da un mezzo di Contarina. Il mezzo di Contarina stava facendo una retromarcia, vicino al mezzo c'è anche un cantiere di lavoro per la posa di alcune condotte e a un certo punto l'operatore, facendo retromarcia, ha travolto l'anziana signora con le ruote gemellari posteriori. Purtroppo per la signora non c'è stato nulla da fare, naturalmente qui c'è sgomento da parte della signora vedova e vive con i 2 figli, c'è sgomento proprio per quello che è accaduto in pochi minuti. L'elicottero del SUEM si è alzato prontamente, ma purtroppo non ha potuto fare nulla per l'anziana signora. Maggiori particolari li daremo nel corso del telegiornale di questa sera. A te direttore. Grazie a Lucio Zanato in diretta da Pederobba per l'ennesimo incidente stradale mortale. Vediamo un investimento questa volta a Sovizzo nel Vicentino. È successo sabato sera intorno alle 19 in via Pasubio, in una zona residenziale di Sovizzo. Una bambina di 6 anni, residente in paese, stava attraversando la strada sulle strisce pedonali quando è stata travolta da un'auto in transito. L'impatto è stato violento. La piccola è stata sbalzata sull'asfalto e ha riportato ferite importanti. Subito è scattato l'allarme. Sul posto sono intervenuti i sanitari del SUEM 118 e le forze dell'ordine. I soccorritori hanno stabilizzato la bambina direttamente sulla careggiata, poi il trasferimento d'urgenza all'ospedale San Bortolo di Vicenza. È stata ricoverata in terapia intensiva pediatrica. Le sue condizioni sono serie, ma fortunatamente non è in pericolo di vita e sta migliorando. La prognosi resta riservata. La polizia locale sta ricostruendo la dinamica dell'incidente. Al vaglio la velocità del veicolo e la visibilità in quel tratto di strada che, secondo i residenti, non è molto trafficato. Servizio di Nancy Galdi, adesso vediamo un altro sinistro, un incidente stradale all'altezza della rotatoria tra via Bassano e via Novellette a Rossano Veneto. In auto c'erano 4 ragazzi. Immagini scioccanti, siamo a Rossano Veneto, un'auto che arriva in piena notte a folle velocità contromano da via Bassano, in bocca sempre contromano la rotatoria, abbattendo pali della segnaletica stradale, schiantandosi contro una casa disabitata all'incrocio con via Novellette, dopo aver divelto la recinzione in metallo. In auto ci sono 4 giovani, tutti miracolosamente salvi. Miracolosamente perché la mente corre al tragico incidente stradale, molto simile nella dinamica, costato la vita a 3 ragazzi, avvenuto ad Asiago lo scorso 19 ottobre. Non vediamo tracce di frenata, non voglio sbilanciarmi sulla velocità, sicuro indubbiamente correva, ma va anche detto che da come si parlava prima col comandante intorno ai 150 km/h, dai danni fatti e da quello che abbiamo rilevato. L'assessore trentino è convinto che se fosse rimasto attivo il Velox posizionato in via Bassano forse non si sarebbe verificato questo episodio, che tra l'altro non è l'unico, come dimostra il video che risale a un paio di mesi fa. È una conferma che il Velox, che era posizionato proprio 200 metri prima, faceva il suo lavoro, perché di fatto si erano abbattute tutte queste tematiche rispetto agli incidenti e quant'altro che succedeva. L'area è stata transennata dal comandante della polizia locale Cristian Rocchi, che ora sta visionando tutte le immagini delle telecamere della videosorveglianza. Al momento non si sa chi fossero i giovani coinvolti nel sinistro, dato che nessuna forza dell'ordine è stata allertata e i 4, probabilmente con l'aiuto di amici o familiari, si sono arrangiati a far portare via la macchina e sparire. L'assessore Trentin li invita a presentarsi spontaneamente al comando di polizia locale. Le nostre videocamere, la videosorveglianza ha preso tutto dall'inizio alla fine. Stamattina il genitore dell'autista, di colui che guidava, ha chiamato il comando della polizia locale dicendo che il figlio questa notte aveva preso sonno ed era uscito di strada. Adesso aspettiamo comunque che si presenti, almeno chi guidava si presenti al nostro comando. E sempre a Rossano Veneto c'è stato un altro incidente causato dall'alta velocità.
E ancora l'alta velocità, la causa dell'incidente stradale avvenuto in via Bessica, a Rossano Veneto. Un 21enne di Riese Pio X, al volante di un'utilitaria diretto verso il centro del paese, ha perso il controllo dell'auto, ha sbandato prendendo il cordolo di un marciapiede, ha strisciato contro il muro di un'abitazione, è stato sbalzato dalla parte opposta e dopo un lungo testacoda è volato con l'auto sulla recinzione di una casa. Illeso il giovane neopatentato. Per i rilievi la polizia locale di Rossano Veneto, in attesa che il mezzo venisse recuperato e la strada rimessa in sicurezza. Tanta paura per i proprietari dell'abitazione danneggiata dal veicolo. La fortuna è stata che non c'era nessuno in giardino. Sì, è stata una vera fortuna perché siamo passati a piedi 10 minuti prima con i bimbi, che siamo andati dai nonni, perché oggi c'era il compleanno dello zio, per cui la fortuna ha voluto questo. A casa c'era l'altra figlia che ci stava raggiungendo ed era in lavanderia, che stava preparando, per fortuna era ancora dentro. Infatti quando abbiamo visto la macchina su così, la moglie ha preso una paura immane perché aveva paura se fosse la figlia più grande. E l'attenzione si focalizza sul mancato rispetto dei limiti di velocità, soprattutto lungo strade secondarie come via Bessica. Qua è una strada un po' con una curva abbastanza pericolosa e a volte la velocità non è quella che si dovrebbe mantenere, però succede sempre, purtroppo. Non è la prima volta che succedono incidenti qua? No, da come mi dicono no, non è la prima volta, è successo spesso, per cui... Incidente anche a Schio questa notte in via 29 aprile, auto fuori controllo, cappotta nella rotatoria, 2 feriti, uno dei feriti si trova in gravi condizioni. C'è stata una sentenza storica del Tribunale di Venezia perché è stato riconosciuto il danno anche ai familiari non coinvolti in un incidente. È una decisione destinata a fare giurisprudenza, quella emessa dal Tribunale di Venezia, che ha condannato una compagnia assicurativa a risarcire con 200.000 euro la moglie di un ciclista sessantenne investito qualche anno fa a Martellago. L'uomo, vittima di gravi lesioni permanenti, aveva ricevuto in via stragiudiziale 400.000 euro, ma la moglie erano finite solo 10.000 euro e da qui è partita la causa civile. Spesso è una questione, diciamo, un po' trascurata. L'attenzione è spesso concentrata sulla vittima primaria, giustamente, subisce una macrolesione, un grave danno, va risarcito chi ha subito il danno. Ma il Tribunale ha riconosciuto un danno significativo al coniuge, cioè alla persona che vive quotidianamente accanto a un macroleso. In aula la vicenda ha preso un'altra piega e il giudice ha ritenuto che anche chi vive quotidianamente accanto a un familiare gravemente lesionato subisca un danno reale, profondo e meritevole di tutela. Di 200.000 euro a fonte di un danno della vittima primaria, cioè del marito, di più di 400.000 euro. Quindi stiamo parlando di una somma molto importante e che è stata riconosciuta non in maniera meccanica ma in maniera ragionata. Soddisfazione per il risultato raggiunto è stata espressa dall'avvocato Matteo Andriollo, legale della famiglia, che ha definito la sentenza un riconoscimento importante alla sofferenza invisibile dei caregiver. Chi vive accanto a una persona gravemente lesionata non è un soggetto collaterale, ma è una vera e propria vittima riflessa. Infatti si tratta del danno. Servizio di Lorenzo Maier. Prima di andare in pubblicità apriamo una finestra sul patrimonio artistico in Veneto e Bassano del Grappa che vuole diventare una capitale della cultura. Andiamo in diretta da Vanessa Banzato. A te Vanessa. Buongiorno a te direttore e a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Ci troviamo proprio nel cuore della cultura bassanese, il Museo Civico di Bassano del Grappa, con me il sindaco Nicola Finco e la direttrice dei musei civici Barbara Guidi. Io partirei proprio dal sindaco perché, come hai detto poco fa anche tu, Bassano si vuole candidare a diventare la capitale italiana della cultura 2029. Sindaco, è un processo importante, è un'idea molto alta, però dopo appunto anche la nomina di Bassano città veneta della cultura del 2025 ce la si può fare.
Certamente abbiamo i numeri per farlo, anche perché lo scorso anno abbiamo registrato tra musei e opere estate quasi 120.000 visitatori, quindi oggi Bassano per programmazione culturale è ai primi posti a livello regionale. Il premio Capitale Italiana della Cultura negli ultimi 10 anni non è mai arrivato in Veneto, quindi la nostra è una città che per carità non è un capoluogo di provincia, ma è bella, ha uno dei musei più vecchi a livello regionale, ovviamente custodisce di tesori unici del Canova e dei Da Ponte, quindi abbiamo questa carta importante da giocarci e siamo pronti a fare un percorso intenso durante quest'anno. Un percorso che comincerà proprio tra pochissimo. Sì, inizieremo ovviamente coinvolgendo tutti gli attori, sia pubblici che privati, andremo a disegnare la città del futuro. Non si parlerà solamente di cultura, ma anche di che città vogliamo creare nei prossimi 20 anni sotto molteplici profili, il profilo culturale ma anche ambientale, il welfare, la sostenibilità, la mobilità. Noi puntiamo sulla qualità della vita prima di tutto. Siccome a Bassano già oggi si sta bene, vogliamo ancora più investire sulla qualità della vita per poter attirare giovani famiglie, residenti, ma anche per attirare investimenti importanti da un punto di vista economico ma anche culturale. Tra l'altro anche questo discorso è stato accennato già nel corso della cerimonia che si è svolta ieri in occasione di San Bassiano, il patrono di Bassano del Grappa. La data cade proprio oggi, San Bassiano cade proprio oggi, e allora proprio con la direttrice Barbara Guidi chiederei di fare un po' il punto della situazione di un anno di cultura appena trascorso e quali idee per rilanciare anche in questo 2026 il Museo di Bassano. Sì, è stato un anno veramente importante per i numeri, come ricordava il sindaco, importante per il Festival Opera Estate che è stato decretato il primo multidisciplinare in Italia. I musei hanno registrato numeri da record, quasi 78.000 visitatori grazie anche alla mostra di Segantini che ha appena tagliato il traguardo dei 61.000, tante altre mostre importanti tra valorizzazione del nostro patrimonio, dei nostri artisti, lo sguardo verso l'esterno, grandi collaborazioni internazionali che sono un po' il percorso che porteremo avanti anche nell'anno a venire. Ancora una volta l'attenzione al nostro patrimonio, celebreremo il bicentenario di Brocchi, riallestiremo alcune sezioni del museo a seguito di lavori, lavoreremo a grandi importanti restauri. Dopo il Cavallo di Canova affronteremo il restauro della grande tela di Leandro Bassano che è dietro le nostre spalle, e poi ancora importanti mostre, il prossimo festival che in estate di nuovo accenderà l'estate bassanese. Insomma, un anno ricco di grandi sfide che raccoglieremo, grandi collaborazioni internazionali, prestiti all'estero dalla Cina alla Francia, insomma tutto nel segno del continuare a far sì che la cultura Bassano e i musei civici siano un punto di riferimento in ambito museale espositivo a livello nazionale e internazionale. Un museo che tra l'altro è stato definito tra i più belli d'Italia. Sì, siamo stati agli onori delle cronache non solo per la mostra di Segantini che ha avuto un grandissimo riscontro di pubblico ma anche di critica, ma appunto Finestre sull'Arte, importante rivista di settore, ha decretato il Museo di Bassano come uno dei più belli d'Italia, e questo ci rende molto molto orgogliosi, ma del resto è uno scrigno di tesori. E allora, direttore, dalle sale del museo più bello d'Italia ti ricedo la linea. Grazie molte, grazie a Vanessa Banzatto e ai suoi ospiti, in particolare al sindaco di Bassano del Grappa, Nicola Finco. Andiamo in pubblicità con Francesca Pezzo e Alberto Pivetta. A tra poco. Una rissa dopo l'altra in Veneto, anche nei locali pubblici, e qui siamo a Motta di Livenza, dove un bengalese di 39 anni è in gravi condizioni per avere avuto una bottigliata in testa. Andiamo in diretta da Cristian Arboit e Nicoletta Rizzetto. A te, Cristian.
Sì, direttore, un episodio particolarmente cruento all'interno di questo bar nel centro di Motta di Livenza, il bar Sport. Ieri sera, poco prima delle 20, i titolari di origine cinese non hanno voglia di parlare ai nostri microfoni, ma la dinamica con Nicoletta Rizzetto l'abbiamo ricostruita in questi minuti. Quindi poco prima delle 20, ieri sera un cittadino italiano è entrato al bar con l'obiettivo di aggredire questo bengalese di 39 anni. In pochi attimi, in poche frazioni, ha scagliato addosso sul capo di questo bengalese una bottiglia e gliel'ha praticamente spaccata senza tanti complimenti. Nel bar in quel momento c'erano 4-5 avventori, così ci ha raccontato anche la titolare, quel poco che siamo riusciti per l'appunto a capire, a intercettare. Quindi 4-5 avventori all'interno del locale. Entra questo italiano di mezza età e rompe la bottiglia in testa al bengalese. La situazione appare molto grave, drammatica, tanto che vengono allertati immediatamente i soccorsi. Dal Cafoncello mandano anche l'elicottero e il 39enne viene portato alla Cafoncello in ospedale con l'elicottero. La situazione clinica rientra nella norma nel corso della notte, quindi possiamo dire che adesso l'uomo è fuori pericolo di vita e comunque ha riportato delle contusioni, delle lesioni serie. Indagano chiaramente i carabinieri. L'episodio non è passato inosservato, c'erano anche altre attività aperte a quell'ora. Ripeto, siamo poco prima delle 8 della sera nel centro di Motta di Livenza, solitamente una zona abbastanza frequentata. Quindi le indagini sono in corso, ti posso dire che i carabinieri hanno già sentito i primi testimoni, è chiaro che i due si conoscevano e che forse c'era un sospeso, un regolamento di conti, come possiamo chiamarlo. Resta il fatto che è un episodio grave, soprattutto in un comune, in un territorio abbastanza tranquillo come quello di Motta di Livenza. Per il momento è tutto da Via Roma con Nicoletta Rizzetto davanti al Bar Sport, teatro dell'aggressione. Ti restituisco la linea. Grazie Motta, a Christian Arboit. Vediamo ancora i ladri in azione. Viaggiavano in auto con tutto l'occorrente per dare il via a nottate di furti. 3 rumeni fermati e denunciati dalla polizia a Padova. Il terzetto, con diversi precedenti, aveva colpito in tutta Italia. Trasfertirsi del furto che avevano trasformato l'auto in una casa viaggiante, pronti a spostarsi per le loro razzie. È nata da un controllo delle volanti della polizia nella zona industriale di Padova l'individuazione di una banda di romeni specializzati in ruberie, 58, 36 e 29 anni. I 3 sono ben conosciuti dalla giustizia italiana per furti consumati in varie città, Milano, Firenze, Verona. Dopo averli identificati, gli agenti hanno controllato l'auto. All'interno, nascosti in un sacco nero, sono saltati fuori gli arnesi del mestiere, 4 paia di guanti da lavoro, una pinza, un cacciavite e una spranga. C'erano anche coperte gli effetti personali dei 3 romeni. La patente greca del 58enne inoltre è risultata contraffatta. Per tutti sono scattate le denunce per porto abusivo di armi e oggetti atti allo scasso. Al 58enne contestato in aggiunta il reato di falsità materiale. Il 36enne alla guida del veicolo non è stato in grado di esibire la patente, quindi per l'auto è scattato un fermo amministrativo con multa di 5.100 euro. Gli attrezzi da scasso sono stati sequestrati. Il questore di Padova, Marco Dorisio, ha disposto un foglio di via obbligatorio per 4 anni e avviata la procedura per l'allontanamento dei 3 cittadini romeni dal territorio nazionale. E c'è l'associazione Furti in Corso che si dà molto da fare per prevenire
i furti, per i controlli di vicinato, insomma per tutto quello che i cittadini tentano di fare per arginare questo assalto dei ladri. E qui sentiamo Cristian Demma, che è presidente dell'associazione, che ha organizzato un convegno il 26 gennaio a Treviso. Qui parla anche di ladri armati di piccone che hanno svaligiato una casa a Olmi di San Biagio di Callalta. La famiglia aveva appena anche rimesso tutto a nuovo con vetrate, doppi vetri e quant'altro, e sono arrivati a piccone a sfondargli tutto, quindi con dei danni eclatanti. L'ultimo furto in ordine di tempo qualche giorno fa a Olmi di San Biagio di Callalta, un colpo particolarmente violento. Quindi col piccone gli hanno sfondato le vetrine, sono andati dentro, hanno rovesciato anche delle stanze che non venivano più usate e hanno veramente creato una sorta di paura, tanto che adesso le persone che non sono più giovani ovviamente hanno veramente paura di entrare in casa. L'incubo razzie, ma anche spaccate, truffe e baby gang saranno al centro del convegno organizzato dall'associazione Furti in Corso il 26 gennaio nel Museo di Santa Caterina a Treviso. Un appuntamento fortemente voluto dal sottosegretario alla giustizia Ostellari, con cui Demma ha avviato una collaborazione dopo la riunione a Roma dello scorso agosto. Un incontro unico nel suo genere. Non ho memoria e storia dove le persone, cioè il cittadino, noi possiamo direttamente parlare con il Ministero, cosa che abbiamo sempre 100.000 filtri, ogni volta diciamo ma a Roma perché non riusciamo a farci... Eccolo qua, ed è una cosa che ha voluto fortemente anche il senatore Ostellari. Durante la mattinata Demma presenterà alcune statistiche disegnando una sorta di mappa delle denunce. Dove c'è incidenza di più denunce o non denunce. Ad esempio noi nelle zone nostre dove ci sono le cittadine più prese d'assalto dai ladri, quindi dove praticamente viene considerato un po' il loro territorio, in realtà le denunce sono comunque molto poche. Perché? Perché c'è questa paura di ritorsione da parte dei ladri. L'invito ai cittadini lanciato da Santa Caterina sarà quello di denunciare sempre e alle istituzioni di portare avanti una campagna in questo senso, ma c'è un altro appello rivolto alle vittime. Facciamo anche noi battaglia legale con i ladri, prendiamo, gli facciamo causa, gli chiediamo i danni per questo trauma che c'è. E proprio per affiancare le vittime di ladri, truffatori o baby gang, Furti in Corso ha un nuovo progetto in cantiere. Sì, esatto, adesso abbiamo preso proprio in questi giorni un accordo con uno studio legale di Treviso che ci darà una mano, e non è da cosa da poco, anche per capire poi quando si è vittime, quando si è in certe situazioni. Intervista di Francesca Bozza. Andiamo avanti con i carabinieri del NAS a Padova, che hanno sequestrato nel 2025 100 quintali di alimenti per un valore di oltre 9 milioni di euro. 1900 controlli nel 2025 per verificare la sicurezza alimentare del cibo che viene venduto e garantire il consumatore finale. È il bilancio di un anno di attività, quello tracciato dai carabinieri del NAS di Padova. Sequestrati 100 quintali di alimenti non conformi per un valore di oltre 9 milioni di euro. Carni, prodotti ittici, latticini, prodotti da forno privi di tracciabilità o conservati in modo non adeguato o considerati pericolosi per la salute. 23 le attività sospese, 15 le persone denunciate, 30 le sanzioni penali accertate per reati che vanno dalla frode in commercio alla somministrazione di alimenti in cattivo stato di conservazione. I carabinieri del NAS hanno elevato 757 sanzioni amministrative per circa 900.000 euro, segnalando 487 esercenti alle autorità competenti. Servizio di Francesco Rattai della nostra redazione di Padova. Vediamo un giro di prostituzione scoperto dai carabinieri in alcuni locali dell'Alta Padovana. Secondo le indagini erano coinvolte una quarantina di ragazze, 5 le misure cautelari nei confronti di altrettanti veneti. Sono durate più di un anno le indagini dei carabinieri della compagnia di Cittadella sul giro di prostituzione che gravitava attorno a un locale notturno di Campo San Piero nell'Alta Padovana, chiuso dopo le perquisizioni della notte, e a un secondo night di Pianiga nel Veneziano.
Un imponente giro movimento di donne sia italiane che dell'Est Europa presso un paio di strutture ricettive dell'Alta Padovana localizzate in Borgo Rico e Campo San Piero, e sostanzialmente nel giro di breve tempo abbiamo capito che queste signore prestavano la propria opera sotto un paravento legale gestito peraltro da 2 società, una SRL e un'associazione culturale. 5 i veneti tra i 50 e i 60 anni destinatari di misure cautelari, tra cui un trevigiano di Resana con 3 di loro agli arresti domiciliari e 2 con obbligo di firma. 40 ragazze tra i 20 e i 45 anni, italiane dell'Est Europa, si esibivano nei locali a fronte di un contratto e di uno stipendio tra i 60 e i 90 euro al mese, in apparenza regolari. Nei privé del locale, con una tariffa a tempo, 50 euro ogni 10 minuti, secondo la ricostruzione degli inquirenti, avvenivano invece prestazioni sessuali, pagate poi in contanti o addirittura col POS, fingendo che fossero consumazioni. È interessante che l'indagine patrimoniale svolta dal nucleo operativo della compagnia di Cittadella ha permesso di ricostruire una serie di movimenti finanziari messi in atto da 2 di questi promotori che sono finiti agli arresti domiciliari, che consistevano sostanzialmente in un meccanismo di ricezione dei proventi corrisposti dai clienti alle prostitute, lavaggio e ripulitura attraverso una serie di operazioni bancarie e finanziarie utilizzando le 2 persone giuridiche citate, reimmissione nell'economia legale, quindi legittima. I carabinieri hanno anche sequestrato oltre 12.000 euro, mentre le accuse a vario titolo sono di favoreggiamento e sfruttamento della prostituzione e per 2 di loro di autoriciclaggio di denaro. Servizio di Federico Fusetti e di nuovo in azione il vandalo che l'anno scorso aveva preso di mira le auto dei dipendenti dello stabilimento Electrolux di Susegana. Nei giorni scorsi anche altre 2 vetture che sono state rigate. Venerdì 2 auto sicuramente, adesso non sappiamo se altri colleghi non l'hanno segnalato, questa lungo striscio sulle fiancate e quindi un pessimo regalo di inizio anno. Dopo una pausa, con il nuovo anno sono ripresi i vandalismi ai danni delle auto dei dipendenti dello stabilimento Electrolux di Susegana. Nel mirino le vetture di 2 operaie che vanno a sommarsi ai diversi episodi che hanno segnato il 2025. Più intenso tra maggio e giugno, ricomparso tra settembre e ottobre. Danni ingenti e preventivi decisamente elevati. Si parla di 3-4 mila euro, che per un lavoratore, un operaio, significano importanti risorse, tante volte l'intero risparmio di un anno. Sale così a 15 il numero delle vetture rigate, probabilmente con una chiave. Si ipotizza che potrebbero essere quasi tutte opera della stessa mano. Mettono in tensione un'intera comunità di lavoratori perché è proprio fatto a caso, non c'è un filone logico in chi è stato colpito. Dal sindacato la richiesta di intervenire per mettere fine a questi inquietanti episodi. Ai lavoratori facciamo mandare una mail che chieda di bloccare i video, perché sono video sorvegliati, i parcheggi, in modo tale che poi i carabinieri con la relativa querela, denuncia, possano accedere a queste registrazioni. Ci aspettiamo insomma normalmente che, visto che c'è il protrarsi di queste continue danni vandalici sulle auto delle persone, e visto che ci sono i video e visto che sembrerebbe possibile individuare chi ha commesso questi fatti, ci sia anche la possibilità di, diciamo così, di far cessare intanto, e poi chi ha subito i danni di poter avere un risarcimento, perché non è pensabile continuare così, perché se no bisognerà che pensiamo a qualche forma di protesta, perché insomma paghiamo le tasse e vogliamo essere tutelati. Altri 2 minuti di pubblicità, state con noi. Una festa di compleanno record a Tarso, non capita spesso di tagliare il traguardo dei 108 anni. Sono proprio arrivato a 108 anni, ma a me non mi pare neanche, A me non mi pare affatto di avere 108 anni. 108 anni e non sentirli.
Sono quelli per l'anagrafe di Fiorina Dalla Libera, nata il 1 gennaio del 1918 a Nove di Vittorio Veneto, quando la Grande Guerra infuriava e gli austro-tedeschi avevano occupato il Fadalto. Neanche la guerra non mi ha occupato, neanche quella. Decisamente solare, nonna Fiorina, attorniata da parenti, amici, conoscenti, è accudita dal personale della casa di riposo di Tarso. Della sua vita cosa mi conta, cosa ha fatto? La mia vita? Sì. Lei pensava che... se ho contare tutta la storia della mia vita, che voi quindi siete lì. Regala buon umore a tutti questo esempio di longevità, con il cuore sempre tra le sue case. Nove di Vittorio Veneto. Per me è bel paese, per me è bello. I studi che le brutti, ma io vergognosi di nuovi compagni, perché le belle Nove, perché sono sesta e sono crescesta a Nove. Sono l'ultima di 10 fratelli. Era la coccola dell'oro di tutti quanti. Sempre rimasta ai piedi del Pizzoc, a 20 anni si è sposata con un operatore della locale centrale dell'Enel. Una vita semplice, con qualche esperienza nella Finlandia di Serravalle, ma in gran parte passata ad accudire casa e marito. Poi nonna Fiorina si commuove ricordando la figlia tanto desiderata. Sono stata sfortunata. Ho una bambina, dopo 9 mesi che era sposata, e la mia è morta in 6 mesi. E dopo non me ne più arriva. Ho sofferto tanto. Ma non si è persa d'animo e così ha intrapreso la strada dell'adozione e poi quella della solidarietà, che l'ha portata a far del bene a chiunque avesse bisogno di un sostegno, dalla semplice visita di compagnia alle faccende domestiche. E oggi quel bene ritorna nel calore di quanti non solo la festeggiano per l'età, ma ogni giorno salgono al culmine tra Tarso e i laghi di Ravine per venirla a trovare. Così hanno fatto gli alpini e il sindaco di Refrontolo, dove Fiorina ha conservato l'ultima residenza, portandogli dei fiori e un biglietto che lei a 108 anni legge ancora senza occhiali. Un caloroso abbraccio e i nostri più sinceri auguri per il tuo compleanno. Ti auguriamo che questo giorno così speciale sia pieno di tutto ciò che tanto felice è il tuo cuore. Uno spirito solare che l'età non ha appannato, al punto che nonna Fiorina, prima del taglio e del brindisi, scherza così sulle cifre della torta di compleanno. A me non mi pare affatto di avere 108 anni. Li vedi scritti là? Sì, però li ha messi sbagliati, le 8 più 1 più 0, 801. Straordinaria, tantissimi auguri anche da parte nostra. A Cortina d'Ampezzo la morte del vigilante in un cantiere delle Olimpiadi. Andiamo da Fabio Fioravanzi. Cortina d'Ampezzo, siamo con Denise Casanova, segretario del CGL di Belluno. Il problema della sicurezza nel lavoro. I morti nel lavoro sono sempre tanti, sono sempre troppi. C'è stato questo caso su cui la magistratura sta indagando di questo vigilante che è morto, sappiamo di infarto, ma è da capire poi infarto causato se dal freddo o se da cosa, ma comunque è sempre il momento di ricordare che per la sicurezza e per la vita bisogna fare di più. Certo, bisogna fare di più, gli infortuni non sono una sfortuna, come vorrebbe suggerire il termine, ma sono una precisa responsabilità politica, soprattutto quando si tratta di appalti. Questo lavoratore lavorava 12 ore al giorno in condizioni comunque proibitive per quanto riguarda il freddo. Diciamo che non siamo di notte, siamo di giorno, è anche una bella giornata, c'è il sole, ma per dare senso fa freddo anche adesso. Ecco, la settimana scorsa era peggio, quindi sicuramente sono condizioni di lavoro non accettabili anche per questo momento storico. Ma io vorrei ricordare anche chi era il lavoratore. Il lavoratore era un lavoratore che è venuto qui da Lecce, era un lavoratore precario e stava facendo questi sacrifici per la sua famiglia, e quindi questo stride in un contesto di iper spreco di denaro, iper ricchezza, quando abbiamo anche queste situazioni. I lavoratori che lavorano negli appalti sono gli ultimi, sono i più fragili e sono quelli che in questo caso hanno pagato un prezzo alto per un'Olimpiadi che ha più lati bui che lati positivi.
positivi, soprattutto per quello che lascerà al territorio. Quindi oggi ricordiamo quel lavoratore, quella persona, ricordiamo Pietro, perché naturalmente, come diciamo sempre, non ci siano più casi del genere, ma purtroppo finché la politica non si occuperà effettivamente di sicurezza sul lavoro, purtroppo credo che non sarà l'ultimo. Ricordiamo tra l'altro che se vediamo le spalle, se Stefano le fa vedere le bandiere alle nostre spalle, c'è il CGIL, c'è la CISA, c'è la UIL, di fronte al dramma, alla tragedia, all'unità sindacale, è una cosa importante. Assolutamente importante, più siamo uniti come organizzazioni sindacali, più riusciamo a contrastare questi fenomeni. In riferimento alle Olimpiadi nello specifico, secondo lei i problemi della tutela dei lavoratori, della sicurezza, sono state rispettate molto poco, tanto, in maniera insufficiente? Qual è la valutazione che fa nel complesso dei lavori per le Olimpiadi? The show must go on. Lo spettacolo deve continuare, questo è quello che ha caratterizzato qualunque decisione rispetto a queste Olimpiadi, anche per quanto riguarda la sicurezza sul lavoro. Ma non ho capito lei come giudica quello che è accaduto? Prima bisogna finire i lavori, poi si pensa a tutto il resto, quindi molta poca sicurezza. Dal cordoglio alla grande festa a Verona per l'arrivo della fiamma olimpica. Ed ecco l'accensione del braciere. Sara Simeoni e Fulvio Valbusa accendono il braciere olimpico sullo sfondo l'Arena di Verona, che incornicia l'arrivo della fiamma olimpica in Veneto nella strada verso Milano Cortina. La 42esima tappa su 60 era iniziata sul lago di Garda per poi attraversare la Val Policella e arrivare nella città scaligera alle 17:30 del pomeriggio, dove il primo tedoforo ha acceso la torcia olimpica iniziando il percorso da Porta Nuova. È un passaggio di mano tra singoli, tedofori e gruppi che attraversano le ali di folla che salutano il passaggio del Sacro Fuoco. Un viaggio carico di simboli e di significato, come il messaggio di pace lanciato dai tedofori Moaz e Aziz, israeliano e palestinese, protagonisti dello storico abbraccio di pace davanti a Papa Francesco. Pace, peace, shalom. Everyone started chanting with us. This is a power of symbolism. Il braccio verso l'alto per sollevare la torcia essential, gente comune, VIP e tanti sportivi. Oggi è una grande emozione essere qui e percorrere con la fiamma olimpica un tratto nella mia città, circondata dall'affetto del pubblico. Cammini nella tua città, cammini dove sei vissuto e dove vivi, e quindi è un'emozione veramente fortissima. Quando arriva in Piazza Brai la campionessa di salto in alto oro a Mosca 80, Sara Simeoni, a tenere la torcia, incitata dalla gente. Speriamo, ecco, che sia un passaggio, tutte le persone che sono qui, i giovani, che possano incominciare a cogliere e elaborare che cosa può significare un'Olimpiade, che si appassionino. Chissà, no? Sognare non costa niente. La gioia della città di Verona e di tutto il mondo che si unisce allo sport e ai suoi valori. Bellissima occasione per Verona. Ti è piaciuta? Sì, molto. È veramente un'emozione. Ti è piaciuta? Ovvio, molto bella. Che sport guarderai alle Olimpiadi? Qual è il tuo preferito? Mountain bike. Ma queste invernali, qualcosa di... Invernali, sì. Siamo qui per vedere nostro nipote, siamo molto emozionati. Veniamo da Perth, in Australia. Abbiamo con noi la fiamma che rimarrà con noi fino alla giornata della chiusura del 22 febbraio. Insomma, siamo nel pieno del clima olimpico e credo che la festa stia prevalendo su qualsiasi altro tema. Il Veneto è pronto, ha detto il presidente della regione Alberto Stefani. È tutto pronto, siamo al lavoro ovviamente per definire la migliore realizzazione di questo evento, che è un evento di carattere internazionale e che potrà essere per il Veneto un trampolino importante sulla scena internazionale, soprattutto per quanto riguarda anche la capacità poi che avremo come territorio di garantire un'eredità a quello che oggi realizziamo. Oggi la torcia rimarrà nel veronese con il passaggio a Mantova in Lombardia. Domani si torna in Veneto passando a Rovigo, Monselice ed Abano e mercoledì sera sarà a Padova. C'è un grande impegno del governo, il ministro Abodi, e quindi io penso che siamo pronti, insomma, a farci ammirare dal mondo. Servizio di Valentina Visentin, nostra inviata a Verona. Stasera Focus alle 21:20, si spera 21:20, 21:15. Ci saranno gli ospiti Maria Antonietta Auditore, Roberto Caon,
Fabio Crea, Barbara Denardi, Amedeo Fadini, Jacopo Maltauro, Giuseppe Paolin e Rosa Poloni. Grazie per aver seguito Focus TG, grazie a Francesca Pezzo e Alberto Pivetta, i nostri registi, e buona giornata.